Pietà, signor mangiafuoco! Qui non ci sono signori! Pietà, signor cavaliere! Non ci sono cavaliere qui! Pietà, signor comendatore! Qui non ci sono comendatori! Pietà, eccellenza! Se qualcuno deve morire, mi ci butto io nel fuoco al posto di Arlecchino! A Starnutito è buon segno, si è commosso! Non so quello che devo fare, mi vado a buttare nel fuoco! Ferma! Va bene, d'accordo, sei un gran bravo ragazzo e ti è andata bene! Ma per me è andata molto male! Un mi piace il montone crudo! Allora quest'Arlecchino non lo facciamo più! A me, a me, Arlecchino è me, datemelo a me! Alusa! A me, a me, a me. Grazie.